Salve a tutti amici di Flabbertech, siamo oggi qui per realizzare l'unboxing del Samsung Nexus S, terminale dotato di sistema operativo Google Android, privo di qualsiasi tipo di personalizzazione apportata dai costruttori. Quindi abbiamo una versione pura di Android. Procediamo con l'unboxing. Come avete potuto vedere, la scatola è priva di qualsiasi tipo di immagine, questo perché è un imballo non definitivo, ma è un imballo per prove e non di vendita. Nella scatola troviamo il terminale, come potete vedere Google e Samsung, i due loghi, batteria con logo Samsung anche in questo caso, batteria da 1500 mAh, carica batterie con standard micro USB ed infine cavo dati micro USB USB classico. Andiamo ad installare il terminale. Teniamo premuto il tasto di accensione posto sul lato destro, lato superiore completamente pulito, lato sinistro con il bilanciere del volume, lato inferiore con entrata micro USB, piccolo foro per il microfono e jack da 3,5 per l'uscita audio. Posteriormente troviamo una scocca completamente di plastica che comunque riesce a garantire un ottimo grip e il terminale non scivola. Fotocamera posteriore dotata di flash LED e cassa per la riproduzione audio. Frontalmente display molto ampio, è un 4 pollici, sensori di luminosità e prossimità, fotocamera anteriore e 4 tasti di tipo soft touch, tasto indietro, tasto opzioni, tasto ricerca e tasto home. Il tasto di accensione e spegnimento è anche il tasto di blocco-sblocco del terminale. Come possiamo vedere ci sono ben 5 home completamente personalizzabili con i widget, menu classico e privo di qualsivoglia personalizzazione, con effetto molto particolare a cubo scorrevole. Ma andiamo a vedere un attimo le impostazioni, perché su questo terminale è stata installata, come potete vedere, l'ultima versione del sistema operativo Android la 2.3.6.
direi che per questo breve unboxing può essere tutto. Vi rimando ai prossimi video che realizzeremo e pubblicheremo nei prossimi giorni, con anche un'ampia video recensione del terminale. Vi ricordo che potete continuare a seguirci oltre che direttamente sul blog www.flabbertech.it, anche sulla pagina ufficiale di Facebook, e ci trovate anche su Twitter nonché su Google+. A presto, ciao da Flabbertech.